pillole di Non Solo Suoni. La storia della musica passa da noi. Ben ritrovati, oggi ci tufferemo nel clima degli anni 70. Gli artisti che abbiamo scelto di ricordare sono infatti i Detroit Spinners e il titolo del nostro brano è It's a Shame. Erano in 5 e, come si può vedere rispolverando i filmati originali delle esibizioni dell'epoca, si presentavano sul palco vestiti tutti nello stesso modo e con gli immancabili pantaloni a zampa di elefante, con look comunque vistosi, ed eseguivano un discreto ballo. Era il 1970 quando infatti questo singolo debuttò, interpretato proprio dal gruppo soul R&B americano fondato a Detroit nel 1954. Il nome originale era The Domingos, poi cambiato nel 61 in The Spinners, anche se appunto sono noti come Detroit Spinners, e come Spinners hanno ottenuto un posto nella Hall of Fame come vocal group nel 1999, mentre nel 2015 sono stati nominati anche per la Rock and Roll Hall of Fame. Tra l'altro, un altro nome con il quale sono stati identificati in carriera è anche Motown Spinners, per via della etichetta discografica che li produceva soprattutto per buona parte della carriera. Questo anche per distinguerli da un altro gruppo omonimo, chiamato semplicemente The Spinner, nato in Gran Bretagna. È interessante sottolineare come il singolo di oggi si colloca all'apice della loro carriera e vede la firma fondamentale di Stevie Wonder. A scrivere It's a Shame, infatti, era stato proprio lui nel 1970, insieme a Syreeta Wright, dopo 5 anni di assenza del gruppo dalle scene, e grazie a questa canzone ecco che la band balzò alla 14ª posizione della Billboard Hot 100 in America. Raggiunsero anche la posizione numero 3 della R&B Single Chart e fu anche la prima volta che Stevie Wonder scrisse e partecipò alla produzione di una canzone che non fosse destinata a se stesso. L'esperimento artistico, se così lo possiamo chiamare, venne riproposto anche l'anno dopo con We'll Have It Made per il nuovo album dei Detroit Spinners, Second Time Around. In ogni caso, questi furono anche i loro ultimi due singoli di grande successo, nonché i maggiori, dopo i quali iniziò un lento declino che li portò poi man mano lontano dalle scene. 2 anni dopo la grande notorietà raggiunta con It's a Shame, il gruppo in effetti decise di lasciare la Motown per andare alla Atlantic Records come Aretha Franklin, altra artista sotto contratto con questa etichetta e legata a Detroit. Cameron, il leader vocalist, non volle però seguire il gruppo, anche perché era legato alla sorella del fondatore della Motown. Così lasciò gli Spinners e venne sostituito dal cugino Philippe Winnie. Sono moltissime le cover che sono state realizzate di questo singolo di grande successo, compresa una versione hip hop e anche una reggae. Venne anche usata come canzone per serie TV, noi però la ricordiamo in questa sua veste originale.